Raccogli queste fiamme dalla mia anima al vento, che ti si bruccino le mani di freschezze desolate. Avviati a passeggiate fuori dalla cella del tempo, dalle pezze che mettevi alla luce che ti chiamava. Nessuna prigione mai più il tuo cuore deve avere. Cercherà l'ideale riservato, la coscienza che l'amore non si può sprecare, vale più delle cose decisive. Soltanto un corpo severo sono stato da consumare, una testa pazza che ti ha accompagnata, ma la vita ha bisogno di tutto, il volersi bene, non della maturità. Presunzione della mia giovane età, l'ultima e non adatta. Te ne devi andare dalla mia mente tremula, capriccio di condannato a morte se è stata, sentinella lasciva e servizievole dei miei umori. Basta, te ne devi andare, permeabile ad altri fiati. La mia gioia di non sentirmi solo tornerà a farsi viva. Ognuno vivrà coinvolgendo i propri specchi, le proprie albe e tramonti, lasciando scorrere quel sangue che dimenticherà ad essere stato lascivo. Rimarrai nel cuore come un arcipelago di cose affini. La vittoria scontata sarà quella dimenticanza che ci farà sentire finalmente scomposti, vecchi, banditi persino dai ricordi che assalteranno solitudini. Vattene, ora vattene, attempestare con la tua grandine altri cuori. Gli amori non sono fatti per le mie spalle. Devo togliermi di dosso il tuo profumo e convertire tutto. Addobbato ho la camera ardente di fiori di plastica. Gli amori non sono fatti per le mie spalle.